Cuciccia Oggi la mole è grigia, come il cielo di Torino. Grigia e bagnata. Mi sento stanca di guardare fuori con gli occhi di sempre. Sono io ferma o tutto intorno nulla sembra cambiare? Mi faccio un tè cucchiccia, tostato a un sapore leggero. Questa qualità, forse, ti è sconosciuta. Grazie a tutti.